Allora ragazzi, questa puntata è un po' particolare, perché? Perché ci saranno tantissime novità rispetto alle altre, soprattutto ci sarà una novità, venite, perché nell'anteprima non l'avete mai visto, ecco perché. Oggi lui dormirà in scena e si sta preparando per il pezzo. Piero, vuoi dire qualcosa agli amici che ci stanno aspettando a casa? Non hanno votato nessuno. Ma che fa, non sei salito? Non sono salito perché dice perché non sei salito? Dovevo arrivare al quarto piano, arrivato al secondo mi sono stancato e sono disceso. Quindi perché, dilla alle persone perché non sei acchianato? Non acchianavo perché non c'è la zucchio come, non c'è l'ascensore, non posso salire né ora né più. Vergognatevi, dovete votare lui per il cambiamento, lo sentite il ciavolo del... Ciavolo lo cambiamento, io voglio il tuo benessere! Allora poi mi dite, le gente come si prepara dietro le quinte? Guardate, Di più, un po' meno. Va bene? Acuto? Va bene, ok. Facciamo una domanda a Riccardo, possiamo chiedere quello che vuoi. Falla tua, Emanuele, dai. Che ore sono? Che sento vabbè? Le 5:20, no hai sbagliato, devi regolare. Va bene. Un'altra domanda, sai, dove vorrei andare in viaggio quest'estate? In Mozambico. Ma io avevo capito a quel paese, però va bene, dai, Va bene uguale. Vuoi vedere qualcosa? Te posso per un foglio bianco. Dice, me lo dovrei fare, ci potrei scrivere su. Oppure stracciarlo e buttarlo. Oppure stracciarlo, lasciamoli ripetere. Mentre ragazzi, qua c'è un uomo che ha fatto la storia. Cioè dai secoli, avanti Cristo proprio. Buonasera. Stasera in che vestiti vedremo, caro Domenico, caro collega, caro amico soprattutto? Ma ovviamente non posso svelare tutto. Farò qualcosa, sicuramente la farò. Però sbrighiamoci. Perché? Io poi ho un'autonomia di un'ora e poi devo dormire. Come che? Se non... Dov'è il sasto spegnimento? Già è azionato. Già è azionato. In fase di spegnimento. Hai capito con chi io devo lavorare? Debbo. Ragazzi, poi abbiamo qualcuno che... Qualcuno o qualcosa. No, ma io qualcuno. Ragazzi, mi fate un'improvvisazione così tra francese e palermitano. E allora mon amico me, ça va? Non sa va tutto bene, cioè proprio assai. E tu? Très bien, super, va. Super. Te prêt pour la soirée? No, mi sta toccando la suora. No, la soirée è serata. No, va bene, abbiamo capito che francese e palermitano non cozzano. Però c'è una persona alla quale io tengo tantissimo perché mi fa ridere non solo sulla scena, ma mi fa ridere anche fuori dalla scena, ed è Nino Balistreri. Nino, che cosa vuoi dire, Nino? Prima di tutto i zanzare mi stanno malicando vivo. E cosa stai passando sulla gamba? L'acqua santa. Ma che acqua santa, ma che schifo! Accanto io a Santa Maria di Gesù. Ragazzi, venite, vi svelo chi è il vero Soul. Chi si nasconde dietro quella biciclettina che voi vedete, ragazzi, dietro questa maschera c'è lui. Baci via! Ragazzi, che spavento io. Madonna mia, mettiti la maschera che è meglio, Flavio. Vuoi dire qualcosa ai nostri amici che ci stanno guardando? Tutto qua. Allora, non andiamo avanti perché ci sono i cessi e fanno veramente cagare. Abbiamo qui il nostro Batman. Oh, buonasera, salve. Batman, hai finalmente trovato la tua collocazione professionale e lavorativa? No, ancora sto sfondando vari terreni, vari mestieri. Questa sera che cosa ci farai vedere? È una sorpresa, comunque è una sorpresa con quante P? Sorpresa. 5P. Ha a che fare comunque con il verde, con una sola V, quindi mi raccomando. Guardate la puntata se volete sapere che lavoro stasera farà Batman. E allora ragazzi, noi la chiudiamo qui, questa bellissima anteprima, con queste porte che si apriranno, questo palco che si illuminerà e sta per iniziare una nuova puntata di Sicilia Cabaret. Restate incollati, non mollate, soprattutto state con noi perché si ride di brutto. Signore e signori, da questo preciso momento siete pregati di spegnere i vostri cellulari. Sta per iniziare un programma dalle risate esilaranti. Presenta Matranga e Minafo. Vi diamo il benvenuto a Sicilia Cabaret! Tutti sugli attenti, siamo ritornati. Più forti di prima, siete circondati dai big della comicità. Tormentori di risate tipo ridi così tanto che ti manca respiro. Questo nuovo super show è superlativo. Ci mancava così tanto come un brano estivo. E adesso
questa edizione off di Sicilia Cabaret. Siamo tornati all'inizio di questa edizione nel teatro che ci ha fatto nascere, dove tutto è nato, il piccolo teatro del convento. Sì, ed è bello, siamo arrivati all'8ª puntata e finalmente questa è la prima puntata senza mascherine! Questa è una grande cosa. È stato davvero difficile per noi comici fare le battute e non sapere se la gente rideva o non stava picchiando per fissa. Cioè. Oggi avranno una conferma, mi stavano picchiando per fissa. No, ma ci siamo levati questo peso e non so, per chi ha visto l'ultima puntata, come voi ben sapete, ci siamo tolti un altro peso. Che peso ci siamo tolti? Imbarazzante. Cioè? Cristi Peruso, che ha abbandonato il programma. Non è quindi vera, un applauso a Cristi che ha abbandonato il programma. Fermi. Perché come? Ha abbandonato il programma. Cristi Peruso è qui, adesso ci facciamo spiegare che cosa è successo la scorsa puntata. Cristi Peruso! Ciao Millari, buonasera! Ciao Cristi! Ciao Tony, come stai? Non sto bene perché l'unica cosa vera è che questa è l'ultima puntata che fa Cristi perché... che vuoi? Niente, stai parlando Sto dicendo è l'ultima puntata che fa Cristi perché scade il contratto e va a fare dei lavori fuori. Questo è vero Tony, mi dispiace. A te dispiace? Com'è la situazione? Ti dispiace? Che dici? No, io sono contento che lei se ne va e sono felicissimo, nel senso che va a lavorare in Germania, ma per carità, cioè io non mi permetterei mai. Ma sai cosa ti dico? Io sono anche un po' arrabbiato con te. Perché l'ultima puntata tu mi hai chiuso dentro una stanza a casa tua e io non potevo fare venire. quella faccia. Sì, tu. Fare quella faccia fai schifo. Ma tu mi hai detto che volevi più spazio nel lavoro. Io volevo più spazio, nel senso volevo girare, volevo fare dei servizi, volevo fare un po' l'inviata. Ma io l'ho inviata a casa mia, ci sono i letti di fare, a terra da lavare, a voi chi servizi di fare, cara? Va bene, comunque Tony, sono molto felice di essere tornata qua per la mia ultima puntata perché... Che vai a fare in Germania, Cristi? Un lavoro dove io posso portare un po' la sicilianità all'estero. Bello, facciamo un applauso. Grazie. Una siciliana puro sangue inviata all'estero mentre qualche siciliano resta qua. La fuga dei cervelli e i cervelli. Io non fuggo. Infatti non sei un cervello. Sono un cristiano, questo non ce le vedo. Facciamo un applauso a Cristi Peruso. Che la vediamo dopo. Portiamo fortuna alle persone. Portiamo fortuna alle persone. Ha trovato un lavoro bellissimo in Germania. Ma gli stai dicendo? Cioè, stiamo andando io in Germania. In che senso? Stiamo andando in Germania, ci faccio fare spolette, deve portare un vino, i valsette siciliane, la cassata. Dice che deve portare la sicilianità all'estero. Ma quando mi va a portare un camion, andava a fare la camionista! Batte le mani perché veramente è una persona incredibile. Va bene, passiamo alla musica, ma prima di farlo vediamo a che punto sono arrivati i progetti che sono nati qui sul palco del convento a Sicilia Cabaret Off. Will, dopo solo 2 esibizioni, è riuscito a trovare l'arrangiamento perfetto per il suo brano. Magari sarà solo un fiato perso parlarti con il cuore in questo testo. Tu che nel mio deserto sei un miraggio, la luce che mi abbaia e dà coraggio. Alice Alagna ha cantato per 2 puntate, ottenendo la formula giusta per la chiusura del suo brano. Se scoppia, scivolo nell'oscurità con un brivido, sguardo impavido, sono in bilico tra la morte e la felicità. Bene, se tutto questo è avvenuto è grazie a una serie di coach. Stasera in questa 8ª puntata abbiamo gli autori che lavorano dietro le quinte con tutto il progetto di Sicilia Cabaret. Cominciamo da Vincenzo Lamantia. Buonasera. Grazie, che si è occupato degli arrangiamenti di tutti i brani che sono andati in porto. Mentre lui è il talent scout, diciamo, di Sicilia Cabaret, Marco Pirrotta. Ciao a tutti, grazie. Buonasera. È un esperto che è arrivato nelle ultime puntate, lui è un cantante nel panorama della musica, c'è in pieno, è Otello Man. Buonasera a tutti, ciao Tony, sono contento di essere qua.
Allora ragazzi, io sono contentissimo perché veramente abbiamo preso una miriade di ragazzi e gli abbiamo dato una vetrina. Abbiamo creato dei progetti, li abbiamo smontati, adesso aspettiamo solo di creare un'intera playlist Spotify, quindi stasera però è il momento di rivedere una cantante che è già venuta su questo palco, lei si chiama Kimberly, ha 27 anni, vediamo il video prima. Giro intorno senza pensare che quello che è stato mi ricordo la prima volta in cui ci siamo detti ciao ciao ciao, come stai stai stai, vuoi uscire con me, ma io ti ho detto no. Beh, che dire, è una bomba, è un pezzone questo qua, complimenti. Sai cosa mi aspettavo? Che ad un certo punto entrasse una voce fuori con un featuring un po' più hip hop, no? No, perché mi suona proprio di hit, cioè è proprio una hit, cioè ti entra. Però secondo me si è accompagnata da una base più odierna, secondo me può spingere di più. Bellissimo look, il brano come ha detto anche Massimo è una bomba, quindi sì, anche per me se si modernizzasse un po' la base, il funky ci sta ma con dei suoni più moderni. Per le strade, ma so che non posso trovarti, tu sei un po' distante, è difficile guardare avanti, non mi bastano più le chiamate su WhatsApp, lo sai che c'è, oggi prendo un volo e ti vengo a trovare, fermiamoci solo per un attimo a parlare, tutto il resto può aspettare, giro intorno senza pensare che quello che è stato mi ricordo la prima volta in cui ci siamo detti ciao ciao ciao, come stai stai stai, vuoi uscire con me, ma io ti ho detto no. Mi ho tolto ossigeno dall'aria dove il vento mi soffiava come pianura padana quando nevica. Lei non mi ricambiava, aveva un punto di domanda in testa, mentre mi ignorava io le scrivevo una dedica. Sì, ma tutto è concesso, per questo punto all'eccesso lo metto, ogni mio difetto l'ho messo in stallo, dove non lo trovi, dove non trovi le prove di un cuore così ammaliato che è meglio rubarne un altro. Questa è la terza che scrivo, pure la terza che perdo, la testa mia è un trampolino dei pensieri in cui poi mi immergo. Infatti mi dà fastidio che in mezzo ti trovo sempre, non sarà un per sempre, quindi giro intorno senza pensare che quello che è stato mi ricordo la prima volta in cui ci siamo detti ciao ciao ciao, come stai stai stai, vuoi uscire con me, ma io ti ho detto no, e giro intorno, invece adesso non riesco più a fare a meno di te, potrei stare qui a guardarti per ore, invece adesso noi stiamo così bene insieme, non posso più fare meno di te. Mamma mia che bomba ragazzi, bravi! Grazie. Va bene, allora presentaci il featuring. Qui c'è Francesco Tortorici in arte torto. Figo, bravo. E niente, spero che... Allora, sentiamo i cocci, dai. Allora, cominciamo da Otello, non me ne vogliate, dai. Sì, bravo. Che è la prima volta che lo senti, tra l'altro. È la prima volta che sento il pezzo e loro li conoscevo, però sul palco insieme dal vivo funzionano. Già mi erano simpatici proprio come artisti, il pezzo c'è, a questo punto mi sembra anche chiuso. Bellissimo ragazzi. Grazie. Marco? Evoluzione unica, sicuramente sia la base che il featuring hanno funzionato alla grande, complimenti. Grandissimo. Vincenzino, che ti occupi tra l'altro poi anche di mix, mastering, quanto ancora possiamo avere da questo brano? Per me così è finito, poi bisogna soltanto impostare una struttura chiaramente nei 3 minuti, perché questa è una versione corta per la Ricordiamo TV. che tutti questi progetti poi faranno parte di una playlist Esatto. Sicilia Cabaret che troverete su Spotify, e poi cercheremo anche di produrre qualche video, Esatto. e insomma di portarli con noi al Verdura l'8 agosto insieme ai ragazzi di Made in Sud. Ci sarà uno spettacolone dove ci sarà ospite Clementino! Sai cos'è? Che io dopo aver visto ballare torto, vorrei il video con lui che balla. Va bene ragazzi, facciamo un applauso, pubblicità. Grazie mille a tutti. Grazie.
Rieccoci. Insieme a Cristi Peruso, ultima puntata. Dai un abbraccio pure a me, Mina Fo. Certo, amore. Mina Fo. Vedi. Finalmente si è trovato bene con me, hai visto? A saperlo prima. Chissà come mai. Ma io quando mi appoggio da Tony non è lo stesso. Anche perché ci arrivo per dire. Ma di solito quando la gente piange si appoggia sulla qua, spalla, non qua. infatti. Vabbè, però questa è una forma di spalla, Mina Fo. Dovete sapere che a parte le gag sul palco, Mina Fo e Cristi sono stati una coppia affiatatissima, lui andava a prendere tutte le sere, quindi tante cose che non conoscete, è stata una bella esperienza, siamo arrivati all'8ª puntata, ma non è il momento di parlarne. Non è il momento di parlarne, è il momento di ridere. Di iniziare col cabaret e quindi... Ah, va bene, dico io. Adesso è il momento di 4 signore che si parlano un po' dai loro balconi. Facciamo un grandissimo applauso per i 4 Gusti! Totina, buongiorno! Buongiorno, Pina! Lasciate! Tani, ma cocco ce l'hai! Ma che capisci? Mi stai parlando con chi non pisciaiolo, che mi dette tutti i pesci fatosi, ci si pulizzare, ma chi riesce che me le vo? E mi dette tutte lasciate! Totina! Chi è? Ieri sera con mio marito. Che ci fu? Ma che ne abbiamo la fantasia, possiamo fare a passione che i travestimenti, si visti e carabiniere, mi perquisio tutta. Beata tu, mio marito si vestiva vigile urbano e mi fece 60 euro di multa. A modernità! Ah, ma bella verità! Totina, ma dimmi una cosa, se dicono per farmi i fatti la voce perché tu sai mi fazzi i fatti mi aumentare niente. Però se mi domandano la sapere qualche cosa, ma non ti si ride cama titanina, cariuri scale, ma si fece male? Non lo so. Ora ci spia a Mimma. Brava. Mimma! Sevata! Che cosa c'è? Se vada io che mi lavo 4 volte e non ne mi piace per mangiare. Che comunque, ma titanina carico di scala, abita all'ospedale. Ma che ne saccio? Tani, ma vieni che tu che lave scale! Brava! Avvenusse male con noi, non sente che stiamo facendo, diciamo. Io ci unissi viene e canapuoco, non ne vuole travagliare. Ah, dici che lavava male! Oh, dici che sei venuto tutto a mare! Ma qua, c'è da chi se ne si scarica di scalette se ne vanno a mare. Ah, ma bella verità. Io l'ho sempre detto, i Locici era una famiglia ignorante. Giusto, ma questa famiglia è stravagante. Oh, ma perché non ci fa staccare a Badana? A Bada! Un esset, ma che ci scappa le buca, ma a Bada! Vedi che a Badana la picchiamo per stare con me madre, a fare lavare le scale. Quando mi accustare, ci aveva accustato le cerulura. Ah, dici che ci scoppia pure la fognatura! Ah, dici che sa poi tu non hai una cascura! Ma che già fece rumore da cristiana. Ah, ma bella verità. Io l'ho sempre detto, chi se suscianità, chi se la meschina, sa male la sono sola, chi se è pura pazzia. Giusto, ma perché una puttana non ne so zia? Io ci posso dire, ma la responsabilità te la pigli tu! Tani sei una fetenzia! Io! Ma come sai ragionare così a me? Che sogno tanto pulito nella testa sapere. A me mi chiamano la regina della polizia. Dire, cottia, non ci può niente. Cottia, non ci si può parlare. Ma non si ci può dire niente, ogni volta mi fa sballare. Niente, dici che da chi sia non aveva più niente, che se ne va a ballare. Ma che discorso su? Prima dice che sa mancare di scale invece aiutarla se ne vanno a mare perché lo cicero su ignorante, Tasci è ignorante. Poi che devo dire se arriva all'improvviso e se ne vanno a parlare noi cioè i cristiani su senza cerevietto e noi facciamo abili. Ah, ma bella verità! Sì, ma Va bene. Erano i 4 gusti!
Andiamo avanti perché l'ottava puntata è una puntata importante. Lo sapeva io. Se ne può Ogni più. volta. Prego. Vediamo che figura deve fare stasera. Mamma mia che brutto. Vabbè. La deve smettere. Fino all'ottava, non ce la fa a resistere. Ciao Tony. Ciao. Ciao Manuele. Ciao. Voglio fare un gioco con voi. Vediamo che gioco. Tony, nella tua tasca c'è un antidoto che potrà salvarti la vita. No, non c'è niente. Come? Vuoto. Non ce l'ha. Forse dietro. No, vuoto. Scusate. Amanda, Tony non aveva niente. Ah, li hai scambiati. Certo, perché sono preciso. Vabbè, quindi era lui, va bene. Voglio fare un gioco con voi. gioco con noi. Manuele. Sì. Nella tua tasca c'è una pillola che vi salverà la vita. C'è una pillola. Sai tu allora. Ma è una supposta. Lo chiama. Amanda, la pillola non c'è la supposta. Ma che dici? Ah, è la stessa cosa. Ma forse per te. No, ti ricordo che io soffro di emorroidi e che ce ne frega? solo un pensiero mi viene freddo. Ma che se ne frega? Quindi lei soffre di emorroidi? Sì. Volesse vedere te lo stai da qua sopra. Giustamente. Vabbè, dai, ragazzi, ce la può fare. Calma, ce la può fare. Voglio fare un gioco con voi. Sì. Prima di salire sul palco, avete bevuto entrambi da una boccetta con il tappo rosso, dove all'interno c'era un potente veleno e dentro mezz'ora sarete morti. No, mi hanno detto di bere, ma io non l'ho bevuta. No, io invece ho visto la boccetta che era carina, l'ho aperta, l'ho travasata dentro una bottiglietta di Coca-Cola e mi sono tenuto la boccetta che è carina proprio. Di Coca-Cola? Coca-Cola, sì. Sì. Ecco perché l'ha sbentata. E quindi che si fa adesso? Quindi che si fa adesso? Amanda, mi vippo veleno. Che fare? Ah, mi devo prendere la supposta. Con l'emorroide. Ma non si può ingerire? Certo. E schiacciarla nel cucchiaino? No, niente, proprio. Ciao. Vai. Voglio fare un gioco. Sentiamo. Io sei Moriani. Ma dai, lo trovo esagerato. Ci vediamo domani. Ci sarà tanta gente, una macchina lunga e una bella cassa. Ma il suo funerale, cioè lei preferisce il funerale, ma perché non si piglia l'antidoto, la supposta? Ah, supposta. Con l'emorroide. Chiamo oggi. Io gliela lascio qui, magari, no? Io me la prenderei comunque, Sì, ma adesso io con la supposta che ci faccio. Andiamo. Nel tuo caso la puoi ingerire anche di bocca. Che velocità. Matranga. Sono l'autore numero 1. Va bene, andiamo avanti. Andiamo avanti, vediamo che succede. Andiamo avanti con questa allegria. Ho la Vespa truccata, mi fa 160, se giro per strada la gente si scanta e se c'è la polizia io sto alla larga, copro col piede pure la targa, con la mia Vespa vado a travagliare, picca famiglia io devo campare, ma quanto è bello andare in giro a scippare le vecchiette. Soprattutto sta pensione e dentro i borsetti. Ma quanto è bello andare in giro a scippare chi fa questi. Specialmente qua va pila a tipo i turisti. Non è vero, non facciamo queste Mi cose. fermarono perché non pago il bollo dal 2003. Poi sta assai picciole un gennè. E a volante mo fece a così, mo fece a così. Come? O 23. Bravissimo! Questo era 50 Special. No, Ruan domiciliare. Mi firmarono. Lanzafame!
La Blasca! Andiamo avanti, è veloce, ritmo. Bonsoir! Questo è un Buongiorno a tutti e benvenuti, piacere a chanter. Mi chiamo Jean-Claude, sono francese, vengo da Parigi. Sono qua perché ho portato degli oggetti che voi non avete in Italia, sono degli oggetti che abbiamo solamente in Francia. Ma questa è la tecnologia, perché adesso che siamo in periodo delle belle giornate, quindi cominciamo a invitare la gente per un caffè o per mangiare. Ma sappiamo che con mangia fa muddiche e noi lo sappiamo che puliziamo a casa, non per quelli che ci vivono, noi ci puliziamo a casa che non si sa per cui viene. È sempre non così. si sa mai, Sempre perché così. meglio dirmi povera sì, ma lasciata. Mai. E allora Ecco, signori, picchi. per voi dopo la Geox e la scarpa che respira avemo l'ello, a scarpa che la polizia è troppo bello. Ma dai! Con questi non siete sempre preparati in qualsiasi situazione mentre parlate con gli amici, con Cuperuzzo, pulizia da casa, chi cecca, sempre operativi. Quelli che buttano la cenere. Ma poi- quando mai sempre la casa pulita, ma continuiamo, siamo nel periodo di allergie, periodo di polline, naso cascula, occhi russi, vunce, come un esorcista, attenzione. Allora proviamo a metterci il collino, ma ne lava la faccia, sembra una lacrima sul viso. Attenzione, per evitare questo ci sono l'occhiale da Ferragni, a così un tevagni. Ma questo è bellissimo, ragazzi, ma bravo! La tecnologia è il futuro! La Aspetta che li do tecnologia al è il cameraman futuro! che è un Va là, po' che dai, drogato, che così cecca. quando ti fai- Ma le attenzione, canne, attenzione perché Attenzione. siamo in queste serate, in queste passeggiate romantiche, Sì. mentre siamo con la nostra compagna per il mondello, tutti insieme, mentre c'è il momento catartico, pam, piove! E che facciamo? Si rovina la situazione, signori, per voi c'è la cravatta a Paris. Ah, Cioè- Parigi. No, Paris è una cravatta, ma invece attenzione, voilà che cecca, me voilà. È un ombrello. Per tutte le situazioni, la tecnologia, il futuro. E non c'è bisogno di fare il nodo, è già pronta, ragazzi. Allora signori, la tecnologia è il futuro. Viva la Francia, allora chiamate, Finalmente qualcosa di utile. Questo era bello, dai, questo era bello, devo dire la verità. Adesso è arrivato il momento di un monologhista che è nato qui in questi mesi nei laboratori, ma piccolino, nei laboratori di Sicilia Cabaret. Ha una bellissima penna, lui si chiama Alessio Lupo! Ogni mattina un leone si sveglia e sa che deve correre per catturare una gazzella. Lui è il re della savana. Ogni mattina me su sei e so che devo correre perché a casa siamo 5 e un bagno è 1. Sogno i pezzenti. Ebbene sì, la vita da studente universitario è difficile. Peggio di un lavoro. E spatti i piccioli ci metto io, perché la cultura non ha prezzo. Ma le tasse sì. Manco posso andarmene in vacanza. L'altro giorno ero all'università, al bar, con i miei colleghi e parlavamo su cosa fare dopo gli esami. Chi proponeva di andare ad Atene, chi a Praga, chi a Mondello. Erano tutti disposti a partire, l'unico che non s'accullava o me poi fuoco. Perché altro che vacanze, è vacante. E allora ho detto, Picciò, ti propongo una cosa io. Ci facciamo un bel itinerario, un percorso a piedi, molto lungo e faticoso, immerso nella natura. Oh, compa, che bello! Il cammino di Santiago in Spagna! No, la chianata di Santa Rosalia in Palia, No! Un sacco nudo. E allora le nostre strade si sono divisi. Loro sono andati ad Atene e io, domenica mattina, ore 12, un sole che spaccava le pietre col mio zainero pronto, obiettivo arrivare in cima. Solo che non avevo pranzato, manco fatto colazione, un cavo di muore, l'acqua squintata a casa. Insomma, dopo 1 chilometro mi venne rissinnicchi. Sono svenuto. Io volevo arrivare al santuario, ma capicca stavo arrivando direttamente in paradiso. Riapro gli occhi e mi arriva una chiamata, i miei colleghi. Compà, noi siamo ad Atene, ora ce ne andiamo a Praga. Invece tu dove sei? No, io così lusso, qua praticamente sono in una struttura privata, servizio in camera, colazione, pranzo e cene, oppure un bottoncino che ogni volta che premo fa arrivare una donna che si occupa esclusivamente di me. No, vabbè, e noi che pensavamo che eri muro con ospedale. Io muro superavo, sogno ospedale. Ma la mia situazione non è cambiata per niente. Ogni mattina mi su 6 e so che devo correre, perché siamo ricoverati in 5 e avevamo un pappato solo. Sogno i pezzenti.
bravo. Va bene, tu lo sai una cosa, Minafo? Io ho preso una gattina. Ah, veramente? Sì, Che quindi bello. per parlare degli animali ho chiamato qui il mio veterinario! Buonasera! Buonasera! Ciao tesoro! Buonasera! Mi dispiace che è l'ultima puntata. Anche per me. Quanto sei bella. E quindi hai preso una Grazie. gattina. Sì. Le gattine sono sempre belle. Sì. E poi possono essere... Ah! Oddio, un topo! Mamma mia! Dov'è questa gattina? Così la utilizzo. Show-topo! Show-topo! Io non so che sta dicendo. Questo sicuro è un topo da laboratorio. Si vede che è una cavia. Gli hanno fatto gli esperimenti in faccia. Ma che sta dicendo? Brutto! Ma raga, ma non è così. Show-topo! Show-topo! Non è così, non sono... Monello! Mi Monello questo topo! Che cos'è? Proprio Monello! È un po' Monello, È un po' sì. Monello! Lo vuoi il formaggio fuso? Non ne voglio formaggio fuso. Ah, già è tutto fuso di suo, quindi già, giustamente... continua, Monello! Ma poi che ci fai qua? I topi stanno nella fogna! Io non sono un topo e non sto nella fogna. La fogna lava mocca, chi sa... Monello! Shut up! Scusate! Non l'avevo riconosciuto, adesso ho guardato le orecchie. È Topo Gigio! Ma cosa mi dici mai? Monello! Cosa mi dici mai? Trapazzami di coccola! Non sono Topo Gigio, sono un personaggio famoso. Sì, arrivò Mickey Mouse. Scusa, dov'è Minnie? Ma che ne so? Certo, quando l'ha visto ma un pari Minnie. A parte all'inizio, poi... Senti, io ti ho invitato qui perché io ho preso questa gattina, ma ogni volta che cerco a accarezzarlo mi soffia, come mai? Devi mettergli la pasta che tenne Roma così sa di fredda, va bene? Oh, ok. Ed è un'ottima soluzione. È un'altra cosa di questo gatta, Sì. si sempre mette davanti alla finestra, perché? È persiana. Va bene. Cioè, queste sono battute, lei è un incompetente, altro che un truffatore. Show-topo! La colla ti tiro, la colla ti tiro! La colla te la tiri tu, te la tiri. La trappola! Ma che trappola? Adesso lo devo dominare, Ok. scusa. Ma Mio! Ma di che stavolta non ho parlato? No, tu giubbotto che si stanno puttando. No, mio! La sto giubbotto! Lei la deve Monello, smettere, adesso show. lei se ne va, ha capito, se ne va. Non dica questa cosa che io non sono così come dice lei. No, questo è un topo sicuro. Non è che il topo sicuro, io lavoro in coppia con Matranga e anche senza Matranga voglio dire a tutti che sono un ottimo ballerino. Allora ho ragione io. Picchi quando a tu c'è, i su c'ha balla. Monello! Matranga! Va bene, andiamo avanti perché è una bella puntata questa, ragazzi. Buonasera! Una delle scoperte di questa stagione, Buonasera. una delle novità più riuscite, lui è il dottor. Buonasera a tutti, io sono il dottor Corona, farmacista dal 1990, dal 2020 tamponologo. Io le voglio solo spiegare, lei per me può fare quello che vuole, ma tamponologo non è una branca della medicina, della Ma farmacia. so qui io mi feci i piccioli chi Ma non la chiami però. Vabbè. A proposito, va a catturare vaschetti di babbolo con la chiuzza, c'ho un languorio. Ma con 200 euro? Con 200 euro a catturare, questo fai Coca-Cola, a questo mangiare rotta e te va a cui. Vabbè, io... Questa è medicina. Questa è medicina pura. Dicevo, prima della pandemia, meno male, perché io prima della pandemia avevo una parafarmacia, non vendevo quasi nulla, mi sembrava male chiccare medicine, che mi scarivano e mi pigliava io. In che senso? No. Finché era la moment va bene. Una volta mi scariva una pedana antibiotici anti-influenzale. Ne ho prese così tante che mi hanno ricoverato. Certo. E ricordo che al primo periodo ci passava proprio a tutto l'ospedale. Non c'è da Cos'è ridere che a queste no, volgarità. Perché stiamo... Ma che volgare, che per lei è una persona volgare. Questa è medicina. Questa è... Te aveva accattato un bello barattolo di babygel che la facciamo un goli piccini. Queste sono i pellicette rusghi, lupo. Beh, lascia stare. A me non mi dà niente, mi scusi. Perché Tu va accattato un mazzifero capire come si è bisognato per che se no funerale. Vabbè. Va bene, 200 Dico, prima della pandemia io come mezzo avevo la bicicletta Graziella che dava un po' cavarrota a capo, ma... ma grazie. L'anno scorso mi sono comprato una moto così lunga, ma così lunga che ieri mentre ero a Palermo quello dietro era senza casco. E perché senza casco? Perché a Napoli si mettono un casco.
Ci scusiamo gli amici napoletani per questi luoghi comuni. A Napoli si mette il capo. Bravo, a Palermo. Sappiamo, no? Palermo pure. Palermo no. Nel braccio. Sì, no, sì. Nel braccio però ti protegge il gomito. Esatto. Se no deve una comitita. Vai, forza! Dicevo prima della pandemia. Scusate un attimo, c'è il suo telefono per te cose 60 male raccatta. Telefono così. La mano. Sì, sei arrivato, sì, un attimo arrivo. Scusate, devo andare a prendere Papa Francesco all'aeroporto. Papa Francesco? Ma non me l'aspettavo per niente. Consulto medico. Vuole consulto medico, non che mio figlio si fa comunione. Ci rette un milionario a Vaticano e ci siamo manati a Papa Francesco e ci vanno a congatore a quando è stato piccino. E non merecevamos! Venuto a mammuttare l'elicottero con aggiunta. Buonasera! Portatelo dal logopedista! Un viaggetto dal logopedista ci vuole. Cristi! Eccomi qua, Tony, sai perché? Dillo tu, dillo tu. Perché è un momento di un personaggio molto importante che parla anche un po' di inglese. E chi è questo personaggio? La regina Comincio a preferire Gianni quasi. Ha detto buonasera, ha detto. I know Johnny. In Poppetto, no. I know. It's my friend. È suo amico. Gianni è il suo amico. Sì. Good evening. Ha detto buonasera, traduco io. Sì, buonasera, ci arriviamo. Yeah. Allora, che ci fa? Allora, cosa ha fatto di recente in questi giorni col caldo in Sicilia? I visit Mondello Beach and I found it in Sicily, in Palermo. You have the monarchy. Lei è andato a Mondello, ha trovato che c'è la monarchia pure qui a Palermo. Non è vera questa cosa. Yes, I know, the king of Pulanca. Ha conosciuto il re della Pulanca. It's a poet. Signora Maria, a Pulanca più bella che da mia. Fantastic. Regina Elisabetta, la mia Pulanca è perfetta. Pure lei è brava. Hai visto? Adesso ne provi a inventarne uno lei. Signora Pina, saccata sta Pulanca, buttare la regina. Brava. Molto brava. Yeah. Ha imparato qualcos'altro di siciliano a parte le volgarità, dico? Oh, no. Yeah, I know the Sicilian metaphor. Ha conosciuto metafora siciliana. Tipo? Hai più coinato con JC Babbaluccia. Ma la regina Elisabetta che viene a Palermo e che impara solo queste cose. Wonderful. Io devo tradurre questo, Tony. Traducila, dai. Sì, c'è scritto uomo tradito molte volte a tal punto che ha più corna di un cesto di lumaca. Ma noi sappiamo cosa vuol dire questa cosa. You are Babbaluccia? No. Vabbè, sempre coinuto, sì. Ma come si fa? Che applauso! Coinutendo! Non sono cornuto. I'm not coinutendo? What's your name? Tony. Coinutone! Vabbè, lei è venuta qui per lanciare un messaggio. E noi vogliamo ascoltare questo messaggio. Yes, no problem. Ecco qua. The world is full of the waste. Il mondo è pieno di rifiuti. We must respect our planet and recycle more. Bisogna rispettare il nostro pianeta e riciclare di più. I recycle everything except the glass of bottles. Those I store. Riciclo tutto tranne le bottiglie di vetro, quelle lo conservo. Perché? Ma siete ci pazza la salsa. A venire a mangiare, Pubblicità. Rieccoci, rieccoci per questa ottava puntata, ultima puntata di Cristi. Sì. Allora Cristi, raccontaci le tue emozioni in Sicilia, quello che hai provato in questi mesi qui con la gente che ti ha riconosciuto per strada. Allora, non è stato sempre molto semplice per me, perché anche se sono di origine siciliana, comunque sono cresciuta a New York. Direi che è leggermente diverso. Poi recentemente stavo vivendo a Milano. Però c'è da dire che mi sono commossa tantissimo oggi pensando che sto andando via, perché mi sono affezionata molto, non solo al programma ma anche a tutti di voi, quindi grazie mille per tutto. Cristi. Yeah. Soprattutto mi sono affezionata a lui.
Jennifer! E devo dire la mia. Mi mancherà una a me. Ma soprattutto mi mancherà il suo stipendio. Perché ci faceva chiesa 400 euro. In che senso? Non ho capito. Mi serviamo per la barca, compa. No, tu stai tranquillo, non ti preoccupare, funziona così in Italia. Ma che funziona? Tu prendi lo stipendio e poi mi ridai i soldi a me. Ma non è così. Presenti un attimo, ne parliamo fuori. Ok, io presento la prossima cantante. Esatto. Sì. Lei si chiama Simone Pinto, viene da Palermo, ma prima di vedere lei e la sua esibizione stasera dobbiamo riguardare i consigli dei coach della scorsa puntata. Si Che dice brava così? che è diventata. Si dice così. Brava, dai! Vediamo! Spesso mi sembra assai strano guardarti da lontano senza dire neanche un ciao, ma in questa mia convinzione non trovo le parole per dirti ciò che è. E quando ti scorgo per le strade. Allora, il pezzo è molto interessante, molto bello, l'arrangiamento non gli rende minimamente giustizia. Quindi a mio avviso intanto l'arrangiamento non cresce, cioè ho sentito un pezzo che rimane sempre così, quindi il pezzo deve crescere, anche qui sento gli elementi fondamentali che mancano, la batteria poi a un certo punto nel ritornello, il basso, ma soprattutto in quella parte in cui fai na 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 na, lì inserirei uno special. Questi sono i miei consigli, poi per il resto il pezzo è molto interessante. Io sono assolutamente d'accordo con lui, quindi gli stessi consigli che ha detto lui, per me è così. Chiavello. Io ti consiglio di stare un po' più attenta e di perdere più tempo, di cercare di impiegare più tempo nella stesura del testo. Ricordi quel giorno lì per strada, la pioggia che cadeva, io sono rimasta là, ferma, sospesa in quel tempo, esitante in quello spazio di qualche anno fa. Ma io, in mezzo a questa delusione, ci ho scritto una canzone senza sapere cosa scrivere di te, che mi hai lasciato qui sospesa ad aspettare non so cosa, per una ragione che non c'è. E se c'è un qualcosa in te di ragionevole, spiegami cos'è. Qualcosa in me di inspiegabile, dovrei cercarlo in te. Solo dopo tempo io comprendo, lì con te non era il mio posto, lo sai anche te. Il tempo ha rivelato il tuo volto, svelato ogni minimo sospetto che riguardi te. Qualcosa in te di ragionevole, spiegami cos'è, perché se c'è qualcosa in me di inspiegabile, dovrei cercarlo in te, perché tutto quello che c'è in me un po' lo devo a te, anche se ragionevole. Grazie. Allora Simona, il mio parere è che secondo me sei cresciuta tu tantissimo dall'ultima volta. Io ho sentito delle doti canore che l'ultima volta non c'erano, quindi sicuramente credo che ti sei convinta da solo. Questo è importantissimo. Adesso vediamo se abbiamo convinto i coach. Cominciamo da lui adesso, perché vai Vincenzo. Tu l'hai già sentita, voglio... Ok, per me è stato fatto un ottimo lavoro in termini di crescita del pezzo, perché fondamentalmente lo abbiamo allontanato da Elisa e lo abbiamo reso più Simona, che era quello che fondamentalmente era, Sì, è uscita anche il nostro, tanto, esattamente, il nostro obiettivo. Quindi a livello del pezzo, dal punto di vista musicale, per me ci siamo. Per quanto riguarda il testo, lascio parlare più loro, che riguardano, insomma, non è ecco la mia parte, quella del testo, perché uno dei consigli era proprio questo. Perché mi guardi? Allora proprio è così. È il qualcosa che mi ossessiona in questa canzone. Voce spettacolare, io non ti avevo mai sentito e devo dire ci sono alti, bassi, interpretazione e anche gestione
nel fiato, nella respirazione, nella spinta, intonazione, wow. E il testo che, come ho sentito dire un po' a Lello, sicuramente ci sarebbe da, come dire, mettere a fuoco un po' l'argomento, nel senso che questo qualcosa resta troppo vago, se c'è in me qualche cosa da qualche parte. E io ho detto, dov'è? Beh sì, cioè, mi sono un po' perso lì. Però perché è qualcosa di metaforico. No, lo so, però mi manca la concretezza, forse. Una focalizzazione di emozione. E resta proprio forse un po' troppo sospeso per una questione mia, cioè mancano delle metafore che mi facciano avere una botta di anche di tristezza. Ti lasciano no? un sentimento, sì, cioè, qualcosa. Anche quella, cioè una ricerca di visualizzazione di tristezza. Perché è chiaro che c'è una sofferenza, no? C'è un grande dubbio in mezzo, ma c'è un potenziale cioè, veramente pazzesco. Infatti penso che il pezzo abbia un potenziale unico, la tua voce è incredibile, infatti ti voglio fare i complimenti perché rispetto alla prima volta sei uscita nonostante tu sia ancora un po' emozionata, però complimenti. Ed è bellissimo. Manca qualcosa dal Questa è la punto di vista del domanda testo, forse importante, perché perché siamo alla fine della... La trovate pronta o non la trovate secondo me pronta? potrebbe esserci un upgrade a questo pezzo, secondo me potrebbe dargli ancora qualcosa in più, ma per lei più che altro, cioè proprio un pezzo che a livello di testo? Di testo e basta, perché poi a livello di accordi e di voce, cioè io so che in questo momento dovremmo dire ho cassato oppure no, qui non si cassa nessuno, cioè, okay. Perché l'esperimento va avanti, cioè sarebbe lo veramente porta un avanti peccato lei, dover dire no, ma anche dopo questa puntata Ovvio, vale c'è assolutamente la pena di, c'è cioè ancora è la tempo. prima volta che la sento. C'è ancora e- tempo, però bisogna capire se il pezzo è pronto o no. Il pezzo necessita ancora di un lavoro sul testo, Marco? sicuramente, solo quello. penso anch'io che possa acquisire più potenziale. Vincenzo? Ok, a livello musicale sì, a livello di testo Secondo appunto, me tu non è. sei cresciuta tantissimo l'ultima volta, non ti arrendere. Grande! Simona! Ok. Bene, è arrivato il momento invece di passare a un musicista vero, Minafò, eccolo qua. Musicista. Non è Minafò, è anche peggio ragazzi. Musicista che abbiamo voluto fortemente in questa trasmissione, perché noi non siamo soltanto dei talent scout su dei comici, ma noi abbiamo trovato anche questo grande musicista, il maestro Riccardo Pace. Ti è accompagnato dal maestro biondo o sbaglio? Oggi è accompagnato dal maestro biondo. Dov'è il maestro È un momento, eccolo là. Maestro, metta accanto a lei perché... Prego maestro. No, allora a me quello che vi giuro mi ha fatto ridere di più è stata la serietà del maestro biondo, come se stesse accompagnando, cioè veramente tanti anni di carriera ti abbiamo rovinato. Grazie maestro, ma tra l'altro ho visto un movimento nuovo. Ok, sono tecniche. Stai crescendo con noi. Stai crescendo. Ma intervistiamo il maestro Pace. Posso da coach, posso dire una cosa? sì. Ma sai che cioè, ci sono tre componenti incredibili. Allora, lui, serissimo, come hai detto tu, che crea le armonie alla sua faccia. Serie da direttore d'orchestra che veramente hanno da invidiare. E il glissato.
Il glissato che fai, rifallo, com'è? Sono tutti cari, c'è tutto, c'ho i piri, ti manca solo la puzza e basta. E poi Facciamo l'intervista, facciamo l'intervista a Riccardo, vai Riccardo, grande. Allora, abbiamo visto che su Instagram lei tra i fans c'è un sacco di ragazze, ok? Vorremmo sapere lei come si approccia alle ragazze. Sì. No, io traduco. Sì, allora, essendo un tipo, diciamo, come dire, alla mano, prediligo il dialogo, il corteggiamento, perché sono un vero e proprio gentleman. Mamma mia. Di sicuro non mi piacciono, ci sono delle tecniche di abbordaggio che odio. Tipo? La mano morta. Non ci piace, proprio non ci piace. Poi, altra domanda? Io intanto le consiglierei un altro traduttore oltre a Minafo, perché insomma è davvero imbarazzante Minafo. Usaccio, ma c'è la kiss, non posso... Lei ci si rivede nell'appellativo artista? Senza falsa modestia io sono un vero artista, proprio senza falsa modestia. Con le mie mani creo vere opere e proprie opere. Infatti si chiamano le famose mano d'opere. Andiamo Riccardo Pazzi, tutti e due. Perché è vero, la pandemia ci ha distrutto, un sacco di categorie distrutte, ma non bisogna mai arrendersi. Oh, così. Ma fare travagliare? Scusa? Pigliate qualche cosa, venno qua, se travagliare io. Sono tutto Travagliare? terremotato, credo. Vabbè, allora dimmi cosa vendi. Te possi bere Che cosa? un binocolo rotto. Che me ne dovrei fare di un binocolo rotto? A cosa te fai cazzo tua? Mi faccio i fatti miei, a prescindere, guardi, non c'è bisogno che mi venda il binocolo rotto. Te possi bere mezzo chilicio in gamme mai seccato. Ma che schifo, ma che cosa me ne dovrei fare di mezzo chilo di chewing gum masticato? Usa come un succo pipittosa. Ma Monico, fammi travagliare, pigliate qualche cosa. Vendimi qualcosa di buono, di utile. Qualche cosa io. Te possi bere un scravaglio senza nala. Cosa me ne dovrei fare? Te vieni più facile a scapazzarlo. Ma io mi dovrei comprare uno scarafaggio per scapazzarlo in maniera più facile. Così, pigliate qualche cosa e travagliare. Ma che cosa? Vendimi qualcosa di interessante. Ce l'ho io. Te possi bere un cristiano muerto. È impazzito, che cosa me ne dovrei fare di una persona morta? Quando te mettene in immagine me ne a scusare un funerale. Ma che... Guardi, ma lei non vende niente di utile, lo capisce? Cose incredibili, se ne vada. Così a travagliare, Ma non mi interessa, deve lavorare. Vabbè, poi se te fa un regalo io, tu faccio io. Deve fare un regalo già diverso. Ti regalo una bella lampadina fulminata per il bagno. Cosa dovrebbe servire? A cosa va a chiosco? Ma va, se ne va fuori. Va bene, andiamo avanti e presentiamo adesso uno dei... Buonasera a tutti. Ok. Yeah. Ma non mi battete di mano, Batte le mani per favore. Sta prepotenza. Io che mi aspettava la colazione. Si dice ovazione, non colazione. La colazione con l'uova fa. Che stiamo recando. Che c'entra? Non c'entra niente. Ovazione. Lei chi è? Oh! Gelassa. Ma tu sai cosa io? Claudione. Oh, ma non sono del leone. Ma vedete che è già americano? Perché? Non ci credo. Sì, no, ci credo. Chi fa? Ma scattare il cuore a me. No, era per dire sì, ci credo. Chi fa? Ma scattare il cuore a me. No, era per dire. Ma non ce la fare nel posto Ti fa le smorfie da dietro, ti fa. A me. È la mia faccia, è la mia faccia. Ah, non tua sono faccia, è smorfie. bella faccia. Che. Lo so. Guarda, ti fa la faccia brutta! No, è questa la mia faccia brutta da sempre. Il mio bellone Ibosa è bello qua. Che è successo? E già ieri sera mi è successa questa cosa che non sapevo che cosa dovevo mangiare. E sono entrato in una polleria e sto mangiando un pollo allo specchio. Certo. Entro. Neanche il tempo di dire a quello che me lo dà questo poi trase uno. Cioè, c'è ferma, dico, questo pollo è mio.
Se guardi che c'ero prima io, che fammi vedere, sono trasparente. Non sei stato carino. Trasparente. Cioè no, c'è ti stai dicendo che pollo mi c'ho razzetto da tronco una pixata, a me. Veramente? Cago, ma può essere. Non c'è per te. No, lo racconti qua in televisione. Lo lavo l'occhiale. Con una mano teneva Ed. Con l'altra mano picchiavo una vaschetta di patatofo, in adesso pizza se ne mangio che. Dici, aspiraggio, aspetta. Ma come? Aspetta, un finì. Mi fa dice, ma che stai facendo? Mi stai pigliando i patati? Dice, tutti i patati che bere carenza sono i miei. Allora lì. Non c'entro niente. Non c'è per te che. Pigliava Ed. Ne scevo fuori, accanamo una macchina e me ne va a casa e mi fece nuova fetta. Gli so picchiaria, no? Aspetta, mentre mi mangiava la fetta pigliavo il telefono, c'è telefonato, cacchio di una polleria. C'è nemmeno una cosa, ho scemonito ancora a casa. Seri, cerca. Ci dice che stasera a Rexare uno, visto che trovo un pollo solo. A mezzanotte aspetto la spaghetti, non ci sono un po' bene. Perché io, quando non pazzesco, un mescatino! Il malandrino del Vorremmo! Stai calmo però! Il malandrino del Vorremmo! Stai calmo! Il malandrino da questa parte siete! E a proposito di malandrini, è finita finalmente l'elezione a sindaco a Palermo e qualcuno sappiamo bene che non è salito. Adesso ci racconterà che cosa è successo. E guarda. Cala. Alle ultime elezioni a sindaco di Palermo a Moino c'è fuoco. Non è vero, è stato tutto regolare. Qui lo dico e lo ripeto, si elezione Fenera a feto. Non è vero. Allora, senta, che cosa c'è? Ma non stiamo fare? A me che? Lì è giù. Non vuoi manco un no, opposizione. Ma che dice? È stato tutto regolare e qualora non fosse stato così ci sono altre sedi dove fare gli esposti, capito? Io da qua non mi esposto, signora opposizione, Sto dicendo che sia perché di regolare non c'è stato niente. Forse lei non è a corrente e chi se è buono picchia la luce se ne chiano Che non c'è? può pagare più. E non parliamo del gas soviano. Comunque adesso la illumino io, tanto sono allacciato abusivo. Ai miei elettori è stato annegato il diritto di voto. Negato. Sì, perché domenica 12 si sono presentati alle urne e hanno trovato i seggi chiusi. E non si può trassettare. Che c'entra? Certo, una savello prima, la seggia se la porta da casa. Panchino non ce n'è manca a palle, a me non sarà gritta, la sera c'era la partita da Palermo, pigliaro e se ne Vabbè, un po' di voti non ci sono stati perché molta gente si è presentata ai seggi e non ha trovato i presidenti. Perché i presidenti che fecero insieme ai scrutinatori, sai caro, giustamente, perché le elezioni dove sono? A scuola, già praticamente i picciottenti che fanno i sabato di maggio, sai, figuriamoci i rumeni che regione. Lei non ha capito proprio niente, non sono le non mi interessa. Le elezioni non c'è stato modo di potermi eleggere perché la gente non mi ha potuto iscrivere. Lei quanti voti ha preso? Manco uno. Ma neanche lei si è votato. Per questo motivo, perché i seggi erano chiusi. Va bene. Qui lo dico e lo ripeto, si elezione Fenera a feto. Sono finite le elezioni, quindi non c'è più niente da dirci. No, te sbagli. Perché a novembre ci sono i regionali. E per dunque, alla prossima elezione regionale, votate e facete votare Piero Denze. Ma se non è salito alle comunali, figuriamoci alle regionali. Piero Denze al suo servizio e mammucco vitalizio, non c'è ne per nodo, si antuciavo un cambiamento. Che cosa farà queste allora io mi porto come presidente della regione, pure che c'è scritto sindaco di Palermo, siccome spendevo 7.000 euro per fare i locandine per la propaganda elettorale, Picciolo un cennecchio, quindi li lasciamo, al massimo scancelliamo Sicilia. Ma sei impazzito? E c'è Palermo e ci scriviamo Sicilia. Perché lei cancella?
Facciamo così, poi chi sta a discorriamo. Allora, opposizione, mette Tagnone che io ora mi faccio il mio comizio. Quello per le regionali. Per le Vabbè. regionali. Vabbè. Carissimi elettori siculi. Siculi. No, siculi perché stavo chiamiamo Ma che siculi. Abbiamo grossi progetti per la nostra Sicilia perché faremo diventare questa regione un'intera turistica. Che vuol dire? Una meta turistica. A metà noi altre cose non la siamo, quindi intera turistica. La Sicilia diventerà un'intera turistica. Costruiremo nuove strutture ricettive iniziando una guerra contro l'abusivismo, bonificando tutte le opere in computer che ci sono in Sicilia, cominciando con la Valle dei Templi. Ma è impazzito! Ma la Valle dei Templi è un sito archeologico, è impazzito! La Valle dei Templi in altri templi, ma ora non più. Che senso? Queste opere sono decadute, sono vecchie, che arricchero 4 pilasse mi sa che con quel pivento scoppano un terra un anno poi, un anno fa ne centro le porte. La Valle dei Templi! Non hanno piscina, non c'hanno niente, all'arrivo il turista, fa un check-in e poi dice me la dà la chiave della porta e non ci dice che c'è manca la porta, ma che zonzo di malafigure sono! Ma la Valle dei Templi la gente viene per vederla non così. mi interessa, stiamo tutte cose, a così costruiremo grattacieli, anche perché in terra abbiamo grattato tutte cose e non arricciarono manco l'occhio per piangere! Avete non capito? Applaudite per favore! Allora, se lei vuole fare una buona candidatura, deve pensare ai problemi della Sicilia. Perché in Sicilia ci sono problemi? Direi che ce ne sono. I problemi a scuola, su servizi rumeni che non sa presentare tutto. Quali sono questi problemi che abbiamo in Sicilia? Me l'elenca. I treni ad alta velocità sarebbero un problema da risolvere perché vanno lentissimi. I treni vanno lenti e noi risolveremo questo problema portando la TAV in Sicilia. Bravo! I treni ad alta velocità. No, no? Tavenne a volontà. Non ho capito. No, tavenne a volontà, perché noi... L'ho capito quello che ha detto, non ho capito che vuole fare. Ora ci spiego, noi dentro i treni metteremo il servizio taverna. Non passerà più il controllore, ma passerà il cameriere a distribuire vino in pietra per i tuocchi. Organizzeremo tornei di briscola in 5 con sciarra di fine mano annessa. Io vorrei capire come risolve il problema della lentezza. Ma così non ce n'è problema perché i treni rimarranno lenti, ma almeno i cristiani se passano un tempo su canno se lo vacerose. Impazzito ragazzi, questo è proprio impazzito, meno male che prende... Ciavolo! Sì, del cambiamento. Per come? E lo vanno offero tutte, andiamo a organizzare con l'ova fresca, andiamo a organizzare. Allora, signora opposizione, io ho finito il mio incomizio, l'ho finito e me ne vado dicendovi questo. Votate Piero Denza alle prossime regionali, in un modo o nell'altro, ussisto per consumare! Ciao opposizione! Va bene, quasi meglio la pubblicità, vai. And Cicely, where love is king, where boy meets girl, here's what they say. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. To shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and we'll sing Vita Bella. Stars will play tippy-tippy-tay, tippy-tippy-tay, like a gay tarantella, lucky fella. When the stars make you draw just like pasta, that's amore. When you walk down the street with the clouds at your feet, you're in love. When you walk in a dream where you know you're not dreaming, signora. Scusa me, but you see, back in old Sicily, that's amore. Grazie maestro Vincenzo Biondo, grazie a tutti di voi, grazie per l'opportunità di condividere
Sicily e tornare. Grazie! Ciao, mi pari dopo! Grazie mille! Chiusura bomba da parte di E Vincenzo Biondo pianoforte. Ciao, dopo! Brava la nostra Cristi, che canta anche per chi è migrato per colpa del lavoro all'estero, molti migranti all'estero. Noi pure nella comicità abbiamo persone comici che sono dovuti migrare in Lombardia e in Liguria per fare ridere le persone, per fare comicità. Ne presentiamo uno che è siciliano, l'abbiamo riportato qui per questa occasione, si chiama Renzo Sinacori. Buonasera a tutti, come diceva Menafò, effettivamente io sono, a parte il fatto che sono diversamente giovane, si vede, ride. Mi chiamo Sinacori, cognome difficilissimo da ricordare, cacafonico signore, non ti mi guarda così, pensi che nella vita, perché rida così? Che c'è successo a Cristo? È cacafonico perché è stato un mio problema questo cognome Sinacori. Perché tutte le volte che un regista diceva chiama quell'attore là, come si chiama? Sinacchi, Sinacò, Sinacà, si incazzavano e chiamavano Brad Pitt a posto mio, capito? Però sono, come dicevano loro, io sono siciliano, riportato in Liguria e sono orgogliosamente siciliano e sono radicato alla Sicilia come radicato lo zibibbo, il fico d'India, la carruba, poi c'è il verbo carrubare che si fa tra tutte cose, carinto, non c'è più niente sta Sicilia, questa terra che ha dato Natale a personaggi importanti, a personaggi illustri come Antonio da Messina, Sascia, Verga, Pirandello, Falcone, Borsellino e Salvo del Grande Fratello. Non ci facciamo mancare niente. Ha dato Natale anche a Manuela Marroni. Voi direte, chi è Manuela Marroni? Chi lo sa? È la moglie di Bossi. Che quando Bossi ce l'aveva ancora duro è venuto in Sicilia a cercare l'amore e ha trovato lei, Manuela Marroni. Che per amore del Carroccio, questa donna a 39 anni è andata in pensione. Quando noi si sa, in Sicilia a 39 anni siamo ancora tutti disoccupati quasi. Questa terra meravigliosa che ce la invidiano tutti, ce la invidiano perfino gli africani che ogni settimana fanno i viaggi del Groupon e vengono a trovarci puntualmente ogni settimana. Perché vengono in Sicilia? Perché sanno che noi siciliani, come siamo noi siciliani? Siamo gente calorosa ma soprattutto intelligenti, perché anche se non abbiamo il lavoro, noi il lavoro ce lo inventiamo. Mi dice, quando mai? Ce la inventiamo. Ultimamente abbiamo inventato 3.600 posti di lavoro. Dite, dove l'avete messi? Alla regione siciliana. A fare cosa? Una minchia, niente. Abbiamo assunto anche ultimamente, adesso che siamo in estate, 300 maestri di sci. Dici, ma sci? Sì. Non c'è la neve, lo so, però i maestri di sci qua nostri sono pazienti, aspettano il cambiamento climatico. Dov'è il problema? Adesso c'è anche il fatto che si sente parlare di Dazan, come si chiamava? Dezan. Dezan. Noi in Sicilia Dezan l'abbiamo fatto già 20 anni fa, per il bacio di chi? Per il bacio di Totorrina e Giulio Andreotti, che è durato 10 anni. Dopo 10 anni finalmente hanno assolto zio Giulio. Perché l'hanno assolto? Perché i giudici hanno visto la moglie di Andreotti e hanno detto minchia, ha fatto bene a baciare Torrina, povero uomo, e l'hanno assolto. Però quando uno emigra e deve andare al nord, come ho fatto io, sono andato su a Milano, e Milano veramente è una città non bella come la nostra terra, è una città che è grigia, è piena di nebbia. A Milano corrono tutti, già mattina alle 5 già corrono per andare a lavorare, cosa incredibile, va, corrono. Ho visto una volta un mio amico correre, anche lui, un conterraneo, che correva, che andava in metropolitana, Pasquale, dove cazzo vai? Mi dice, che ne so, mi hanno coinvolto, mi ha detto. Mi hanno coinvolto. A Milano addirittura corrono anche i piccioni,
che al mattino alle 7 vanno al Duomo a farsi le foto con i giapponesi. Pensa come siamo messi. A Milano il milanese corre, il milanese c'ave fretta, tutti lo fermi e dice scusa, sei l'ora? Sì, e se ne va. E gli piacciono fare le code al milanese, bello. E mi venne a trovare mio nonno tanti anni fa. È venuto a trovarmi, povero uomo, che quando arrivò a Palermo mi guardò e disse: ma come fai a vivere in questa città grigia, dove la gente non ti guarda, non ti saluta? Città, nonno, ci si abitua. Però io non mi ci trovo. Sai che sono andato in giro, sono andato al fruttivendolo, mi ha sentito parlare un po' siciliano e mi ha detto mafioso. Ah sì? Sono andato poi da quel panettiere, anche lui, mi ha sentito siciliano e mi ha detto mafioso. Dal lattaio uguale, mi ha detto mafioso. Ho detto sì nonno, però tu ogni tanto la lupara posa, la va a fanculo, non è che... Bene. Però mi ha dato veramente un grande insegnamento mio nonno e mi ha detto: Renzo, ricordati una cosa, che la vita è come la minchia, a volte diventa dura senza nessun motivo. Grazie. Renzo Sinacori. Bene, adesso è arrivato il momento di passare a un monologhista, un altro monologhista che è cresciuto qui. Lui viene da Catania, direttamente dal laboratorio di Sicilia Cabaret, Salvo Di Mari. Buonasera. Allora, sto cercando lavoro e i tempi d'oggi non è facile, ma io lo sto facendo soprattutto per togliere quel famoso detto che c'è su di noi siciliani, ovvero che non abbiamo voglia di lavorare. Non è vero nulla. Noi abbiamo voglia di lavorare. Part-time, con uno buono stipendio, 13ª, 14ª, 15ª, insomma. Mi sono detto, vabbè, faccio un lavoro dove non si fa un cazzo e si guadagna anche tanto. Provo a fare il politico. Faccio un colloquio con un amico mio assessore e mi fa: compà, non sei ancora pronto dopo una serie di domande. Ma perché non sono pronto? Torna quando sei in grado di dire più minchiate. Vabbè. E allora che faccio? Vabbè, allora continuo a cercare e trovo lavoro in una radio. La radio, giustamente, per conquistarli subito, per trovare subito il posto lì dentro, cosa faccio? Metto una canzone bella pimpata, di questi qua li faccio ballare, li prendo subito questa e li metto, li carico e comunque comincio a caricare, li carico. Mi hanno cacciato a calcio in culo. Cazzo, non pensavo fosse Radio Maria. E allora continuo ancora a cercare e trovo lavoro in una cornetteria molto famosa su TripAdvisor, super conosciuta. Questa cornetteria era famosa perché aveva la vasta scelta di cornetti. Attenzione qua, c'era la vetrina e c'erano le scritte sui cornetti, per specificare che tipo di cornetti c'erano: cornetti con Nutella, cornetti con crema bianca, cornetti con pistacchio e cornetti vuoti. Che a mezzanotte il mio collega si dimentica a preparare le creme, si prende di panico: compà, ora ci licenziano, qui sono abituato alla vasta scelta. Compà, stai tranquillo, sono abituato alla vasta scelta. Sì, noi siciliani troviamo una soluzione a tutto. Togli questi cartellini, togli questi cazzo di cartellini, scrivi cartellini nuovi. Allora, cornetti senza Nutella, cornetti senza marmellata, cornetti senza pistacchio e cornetti vuoti. Si avvicina un signore e mi fa: allora me ne dai 2 senza marmellata, 1 senza pistacchio e 2 vuoti. E nel titolare mi licenzia. Ma tu non sei buono a nulla, tu sei buono solo a sparare minchiate. Da lì ho capito che sono pronto per entrare in politica. Adesso che c'è Sicilia Cabaret. E si conclude così anche questa 8ª puntata, dove io sono più alto di te. Che bello. Allora, i coach, salutiamo Vincenzo Lamantia. Buonasera, salve. Marco Pirrotta. Ciao a tutti. Otelloman. Salve a tutti, arrivederci. Siete contenti del risultato ottenuto, dico? Assolutamente sì. Noi dobbiamo spostarci da qui, mano, perché dobbiamo andare a salutare. Salutiamo anche ospite di questa serata, il nostro Renzo Sinacori, che ci è venuto a trovare. E infine la nostra Cristi per l'ultima puntata. Grazie di essere stata con noi. Grazie di esserci. Ci mancherai. Grazie a Matraca Minafo per avermi portato qui e per aver creduto in me. E sono molto felice.
piace. Noi ci abbiamo creduto, ma abbiamo convinto secondo me tutta la Sicilia. Brava Cris. Grazie everybody, grazie mille. E salutiamo quindi anche tutti i comici di Sicilia Cabaret, con cui ci appresteremo a fare le ultime 2 puntate. Insieme alle produzioni che abbiamo sviluppato in questa edizione, quindi 4 brani che andremo a produrre, e ce n'è un quinto. Ce n'è uno che abbiamo prodotto noi. Sì, prendi il microfono. Prendo il microfono. Certo, se tu te lo tieni qua non lo tocco più il microfono. Che dopo 3. Va. Ma scusami, ma che cos'è questa bella sorpresa? No, che... Noi abbiamo scritto un brano nuovo per, diciamo, il biscottino 2. Prego, abbiamo chiunque volesse cambiare può ancora farlo. Abbiamo 200 anni insieme. Però noi ci divertiamo perché siamo giovani dentro, quindi si intitola Ci assembriamo. Si balla, vi potete alzare qua. Solo se vi piace. Solo se vi piace. Vai. Andiamo? Vai. Wow! E finalmente, cugino, ci assembriamo. Adesso ci abbracciamo, le distanze le azzeriamo. Lo sai cosa facciamo? Balliamo, cantiamo, sappiamo! Amori che ci assembriamo! Ci assembriamo! Fuori controllo pozzato totale. Ora che tutto è diverso, senti, scoppia una bolla sociale. La libertà è dove noi la vogliamo e adesso è l'ora di fare il delirio. Adesso è l'ora di fare il delirio. Che facciamo? Ci assembriamo. Alza il volume che ti scassa la testa. Pompa il basso che devasta la festa. Senti il suono come